5 4 3 2 1 5 5 5 6 6 7 8 8 9 9 10 10 9 10 10 10 10 10 10 10 40 Sinistra 2 Per destra 4 40 Accena destro in sinistra 3 Sinistra 3 per destra 3 40 Sinistra 3 più 20 3 più 20, sporca destra 4, 90 destra 2 sale in sinistra 2 20 destra 5, 40 sinistra 3 per destra 2 continuo 3 per sinistra 2, giro sporca 50 destra 2, 30 al cartello sinistra 3 lunga chiude chiude per destra 3 40 sinistra 3 più per destra 3 lunga chiude destra 3 lunga chiude subito sinistra 2 subito sinistra 2 50 destra 2, 30 sinistra 3, schede 2 alberi 20 destra 3 per destra 1 sinistra 2 lunga per destra 2 20 attenzione, attenzione sul testo sinistra 3 chiude e scende chiude e scende 20 attenzione cielo sinistro destra 3 destra 3 bene cielo sinistro per destra 3 non destra 1 non destra 1 20 sinistra 3 lunga 10 sporca ok non sinistra 1 per non destra 1 30 scommessi sinistra 4 per destra 2 destra 2 in sinistra 3 per attenzione destra 2 in sinistra 2 in sinistra 2 attenzione destra 3 meno tra meno in sinistra 3 30 sinistra destra 3 più 50 taglia molto scommesso destra 4 attenzione sinistra 3 attenzione sinistra 3 per attenzione destra 2 attenzione destra 2 40 destra 2 in sinistra 2 gira per destra 2 più 50 50 tagliala attenzione sinistra 2 30 attenzione c'è uno sinistra non destra 2 30 destra 2 par sinistra 2 venti taglia destra 2 sporca 30 non destra 2 lunga chiude 2 lunga chiude 20 scusa sinistra 2 sinistra 2 per taglia destra 3 più taglia destra 2 50 scommessi qui attenzione per più sinistra 3 per scommesso salta destra 1 scommesso destra 1 20 sinistra 1 no 20 destra 3 taglia poco 30 sinistra 3 per no destra 3 no destra 3 sinistra 5 30 stop attenzione taglia destra 3 stop stop attenzione ai piletti attenzione attenzione sinistra 3 lunga per attenzione qui attenzione destra 4 per sinistra destra 3 sinistra destra 3 eccola attenzione stop la destra 2 stop la destra 2 per sinistra 2 30 destra troppo lunga per sinistra 2 scoppito destra 1 sinistra 2 scoppito destra 1 destra 3 30 sinistra 3 per tempi 30 tempi 50 destra 2 per sinistra 1 per sinistra 1 40 nu destra 2 sparta in sinistra 3 scoppito sinistra 2 scoppito sinistra 2 scoppito che as ast